E la tenuta di Esterfalfe arriva oltre qui il lago, qua giù in fondo, questa vallata è tutta Esterfalfe. E qua ci si semina orzo, grano. Quel paesino lì? Ghizzano. Temore qua, eh? Eh, Firenze. Mi chiede tanto della provincia di Pisa perché a me mi resta sicuro. Se è il caso di Firenze, me ne intendo di più. Mi sa, non li sopporto. Eh, no ca giù.